Dove? Di dietro? Di dietro, nascosto. Allora, si può fare una cosa che non dico non vedrete mai, o non li vedrete mai, ma di sicuro non avete mai visto. Entrambi hanno fatto una canzone, però singolarmente, in occasioni diverse. Questa canzone oggi la eseguono insieme, hanno trovato anche una volta qui oggi pomeriggio. C'è anche un motivo, perché si sposa molto bene con la musica classica. Stiamo parlando della canzone dell'amore perduto di Fabrizio Gardner. Perché si sposa bene con la musica classica? Perché Fabrizio Gardner ha preso questo brano da un concerto barocco di Georges-Philippe Telemann per tromba ed archi, e ha preso il secondo movimento che è l'adagio. E da su questo caso lui ha fatto la canzone di amore perduto. Esattamente, non ha cambiato nessuna nota, esattamente per anche il tema del Georges-Philippe. E allora, come lui ha mescolato le acque con l'epica classica e canzone italiana, Dolce Nera e Andrea Minelli, in una versione unica che spero che possano ascoltare anche altri, ma per voi siete i primi, la canzone dell'amore perduto, capisci da voi. Ma non è che strappa i capelli e perduto.
Complimenti, bravo. Ma lui, ragazzi, posso raccontare il segreto? Lui è amico di Sting, cioè lui conosce Bruce Springsteen, cioè lui sta a un altro livello. Lui come suona? Bravo! Bravo! Il momento da lui che si intende, perché lui conosce molto amico anche di Annie Lennox, quindi già anche quella è la voce. Allora, grazie, grazie ancora, bellissimo. Grazie. Bravo! Andrea, Dolce Nera!